Battaglia di Tripoli, peso più odore, parole in libertà, mezzogiorno, tre quarti, lauti, geni, solleoni, tum tum, aromi, bafferano, catrame, uovo cradico, cane bagnato, gelsomino, gazzia, sandalo, garotano, maturato, insensificarsi, ribollimento, fermentare, tuberosa, infutridire, far tagliarsi, furia, morire, disgregarsi, a pezzi, a bricciole, polvere, eroismo, sole, oro, bilanzo, piatti d'oro, giumbo fudo, cero di seta, imbocitura, purpura, azzurro, correfazione, sole uguale vulcano, più 3000 bandiere, atmosfera di precisione, corrida, furia, chirurgia, lampade, lampade, lampade.